Artigiani, ristoratori e artisti. Sono tanti gli stand che hanno animato la prima serata della 49esima edizione della Festa del Mare di Mola di Bari, che ha preso il via ufficialmente ieri sera, in uno scenario naturale sul porticciolo, fra i pescherecci, il mercato ittico ed il lungomare Dalmazia. Pubblico delle grandi occasioni per l'attesissimo concerto dei Santi Francesi e per il prelibatissimo panino col polpo, che ha rispettato la lunga tradizione. La sagra del polpo di Mola di Bari, da anni, identifica il territorio e questa tipologia di appuntamento nell'ambito delle manifestazioni più popolari e più desiderate dell'estate pugliese. L'organizzazione, quest'anno, è stata affidata alla Compagnia del Trullo di Conversano, presieduta da Antonio Innamorato, col patrocinio del Comune di Mola di Bari. Pubblico invisibilio per il duo, reduce da X Factor e dall'ultimo Sanremo, composto da Alessandro De Santis e Mario Francese. I loro cognomi hanno ispirato il nome della band che sta spopolando fra i giovanissimi e che propone un genere pop rock che sta conquistando le classifiche. A chiudere la serata, un energico DJ set di Paolo M e Tony Semeraro in voce.